Eccoci con questa buonissima cheesecake ai frutti di bosco. Ho seguito la ricetta del pasticcere Liuzzi Vincenzo, che è bravissimo ed è un nostro membro del gruppo. Comunque con i suoi passaggi mi sono trovata bene e otterrete veramente un prodotto raffinato, saporito, con pochi ingredienti, panna, mascarpone o crema spalmabile, qualche foglio di gelatina e un po' di pazienza nei passaggi, che non sono difficili, ma bisogna stare attenti perché altrimenti si collassa la cheesecake. Comunque poi l'ho lasciata tutta la notte proprio nel congelatore e poi l'ho portata a casa di mio figlio a orario di pranzo praticamente nel frigorifero la parte bassa e che se. Poi vi scriverò tutto in dettaglio, fatemi sapere se vi piace.